Paura ai rispettivi attacchi, con Castaldo e Caputo tra le vespe, tandem ben assortito, clonato sul fronte opposto da Giglio e Califano, ed infatti sono subito fuochi d'artificio. Al primo Caputo su punizione saggia la reattività di Panico schierato al posto dell'acciaccato titolare Indiveri. Risponde Califano, bombernato a pochi chilometri di distanza, su un altro calcio piazzato deviato in barriera, pronto Benassi. E ancora Califano spara fuori da posizione defilata. È l'ultimo acuto del minuscolo attaccante, toccato duro e costretto ad uscire. Si vede Castaldo al 18°, abile nello svincolarsi, ma c'è Panico a rintuzzare. Al 26° invito di Morello, Giglio non aggancia, c'è però Clemente al volo e c'è anche Benassi. Al 38° vantaggio locale, punizione di Caputo, Rinaldi va all'impatto e trova l'angolo. Nella ripresa al 6° Giglio di testa su un cross di Morello, Benassi ci arriva. La Juve Stabia gestisce il vantaggio, il Gallipoli non trova sbocchi. È il 46° quando Benassi, fino ad allora protagonista, annaspa su un invito dalla sinistra. C'è un'incertezza, Morello si avventa, recupera sulla linea di fondo e trova la classica cruna del lago. È l'1-1, salomonico ma amaro per i padroni di casa.